Bionda è la sua Desdemona. La battaglia l'ha visto vincitore in una spaventosa tempesta. Di ritorno in Cipro, vino ed eccitazione fanno levare anche le fraterne spade. E l'alba, Otello e Desdemona sono finalmente soli e, nelle loro parole, passa tutta la loro vita. Un letterato e poeta, Arrigo Boito, le ha rubate a Shakespeare perché prendessero con Verdi un canto nuovo. C'è chi crede che cantare Verdi sia un mestiere solo per grandi voci. Noi, poveri mortali, dobbiamo cercare di vivere al di sopra di questo e poter dare almeno un'ombra di tanta bellezza e di tanto dolore. Nei presagi dell'alba, Otello vive la sua felicità come un addio. Otello è nero e solo. Iago, infido, l'ha convinto. La sposa lo tradiva. E nelle spire della gelosia, Otello ha ritrovato il senso oscuro e primitivo della colpa e della vendetta. Si è fatto giustizieri. Appena dopo aver soffocato Desdemona, ha saputo la verità. Non gli è rimasto che morire, si uccide, ma accanto a lei, riscoperta l'innocente, è come se una pace insperata, inaspettata, lo invadesse. È come se l'amore fosse riconsacrato con l'ultimo bacio. Thank you.
il fremito la pugna e quel tagliar alla freccia mortal l'assalto orribile ladra colonia al baluardo e il silente stral la gloria e il paradiso